eccoci qua di nuovo a lavorare i roll insieme, volevo solo ricordarvi che sto lavorando a specchio per semplificarvi la comprensione iniziamo con il roll gomito al diritto braccio sinistro con il passaggio polsi unito al roll gomito al rovescio braccio destro ripreso con la mano sinistra con il palmo della mano verso l'alto attenzione a non alzare troppo le braccia quando le stendete step 1 partiamo col bastone nella mano destra ed eseguiamo il roll gomito al diritto sul braccio sinistro ripreso con la mano destra da sopra step 2 partiamo col bastone nella mano destra ed eseguiamo un passaggio prima sul polso sinistro unito subito al polso destro e ripreso con la mano sinistra col palmo della mano verso l'alto step 3 eseguiamo un roll gomito al diritto rovescio partendo col bastone nella mano destra e lo riprendiamo con la mano sinistra col palmo della mano verso l'alto step 4 una volta compresi i tre movimenti che abbiamo appena visto andiamo ad unirli e a lavorare il movimento completo ricordatevi di mantenere un ritmo e non alzare troppo le braccia passiamo al roll due gomiti dove partiamo col bastone nella mano destra eseguiamo il roll su entrambi i gomiti e lo riprendiamo con la mano sinistra col palmo della mano verso l'alto step 1 pieghiamo il braccio sinistro sulla spalla destra e il braccio destro sulla spalla sinistra all'altezza delle spalle step 2 partiamo col bastone nella mano destra e andiamo a eseguire un roll gomito sul braccio sinistro ripreso con la mano destra da sopra step 3 partiamo col bastone nella mano sinistra col palmo della mano verso l'alto ed eseguiamo un roll gomito al rovescio sul braccio destro ripreso con la mano sinistra step 4 andiamo ad unire i movimenti che abbiamo appena visto che ci permettono di lavorare il movimento completo ricordatevi di non alzare troppo i gomiti ora lavoreremo il roll gomito al rovescio braccio destro ripreso sempre con la mano destra rigirata step 1 partiamo col braccio destro teso in avanti all'altezza delle spalle lo pieghiamo sulla spalla sinistra e segniamo il braccio verso il basso con la mano verso fuori rigirata step 2 andiamo ad eseguire un roll gomito al rovescio sul braccio destro ripreso con la mano sinistra col palmo della mano verso l'alto step 3 andiamo ad unire il roll gomito rovescio sul braccio destro la ripresa rigirata sempre con la mano destra infine passiamo al roll due gomiti ripreso rigirata con la mano destra step 1 prendiamo il braccio sinistro sulla spalla destra il braccio destro sulla spalla sinistra e segniamo il braccio destro verso il basso con la mano rigirata verso fuori step 2 partiamo col bastone nella mano destra eseguiamo il roll due gomiti lo riprendiamo con la mano sinistra col palmo della mano verso l'alto step 4 andiamo ad unire al roll due gomiti la ripresa rigirata con la mano destra e lavoriamo al movimento completo